Al tornar della mente, che si chiuse dinanzi alla pietà di due cognati, che di tristizia tutto mi confuse. Nuovi tormenti e nuovi tormentati mi veggio intorno, come ch'io mi muova e ch'io mi volga e come che io guati. Io sono al terzo cerchio della piova eterna, maladetta, fredda e greve. Regola e qualità mai non le innova. Grandine grossa, acqua tinta e neve, per l'aere tenebroso si riversa, pute la terra che questo riceve. Cerbero, fiera, crudele e diversa, con tre gole caninamente latra, sovra la gente che quivi è sommersa. Gli occhi a vermigli, la barba unta e atra, e il ventre largo, e unghiate le mani, graffia gli spirti, e di scoia, e di squatra. Urlarli fa la pioggia come cani, dell'un de lati fanno all'altro schermo, volgonsi spesso i miseri profani. Quando ci scorse Cerbero, e il gran vermo, le bocche aperse mostròci le sanne, non avea membro che tenesse fermo. E il duca mio distese le sue spanne, prese la terra e con piene le pugna l'agitò dentro alle bramose canne. Qual è quel cane che abbaiando agogna e si racqueta poi che al pasto morde, che solo al divorarlo intende e pugna? Cotai si fecer quelle facce lorde dello demonio Cerbero, che entrona l'anime sì, che esser vorrebber sorde. Noi passavam su per l'ombre che adona la greve pioggia e ponavam le piante sovra lor vanità che par persona. E le giacean per terra tutte quante, fuor d'una che a seder si levò, ratto che ella ci vide passarsi davante. «O tu, che sei per questo inferno tratto?» mi disse. «Riconoscimi, se sai, tu fosti, prima ch'io disfatto, fatto». E io a lui. «L'angoscia che tu hai forse ti tira fuor della mia mente, sì che non par chi ti vedessi mai. Ma dimmi, chi tu sei che in sì dolente loco s'è messo e hai sì fatta pena che, s'altra in maggio, nulla è sì spiacente?» Ed egli a me: «La tua città, che è piena d'invidia sì che già trabocca il sacco, seco mi tenne in la vita serena. Voi cittadini mi chiamaste ciacco per la dannosa colpa della gola. Come tu vedi, alla pioggia mi fiacco. E io, anima trista, non son sola, che tutte queste a simil pena stanno per simil colpa». E più non fe parola. Io gli risposi: «Ciacco, il tuo affanno mi pesa sì che a lagrimar mi invita, ma dimmi, se tu sai a che verranno li cittadin della città partita, s'alcun ve giusto, e dimmi la cagione perché la tanta discordia assalita». E quelli a me: «Dopo lunga attenzione verranno al sangue, e la parte selvaggia caccerà l'altra con molta offensione. Poi appresso convien che questa caggia infra tre soli e che l'altra surmonti con la forza di tal che testè piaggia. Alte terrà a lungo tempo le fronti, tenendo l'altra sotto gravi pesi, come che di ciò pianga o che naonti. Giusti son due e non vi sono intesi. Superbia, invidia e avarizia sono le tre faville c'hanno i cuori accesi». Qui pose fine al lagrimabil suono. E io a lui: «Ancor vo che mi insegni e che di più parlar mi facci dono. Farinata il tegghiaio che fuor si degni, Jacopo Rusticucci, Arrigo e il Mosca, e gli altri che a ben far puoser l'ingegni.
Dimmi ove sono e fa che io li conosca. Che gran disio mi stringe di sapere se il cielo li addolcia o l'inferno li attosca. E quelli. Ei son tra l'anime più nere, diverse colpe giù li grava al fondo. Se tanto scendi, là, i potrai vedere. Ma quando tu sarai nel dolce mondo, priegoti che la mente altrui mi rechi. Più non ti dico e più non ti rispondo. Gli diritti occhi torse allora in biechi, guardomi un poco e poi chinò la testa, cadde con essa a par degli altri ciechi. E il duca disse a me: più non si desta di qua dal suon dell'angelica tromba, quando verrà l'animica podesta. Ciascun rivederà la trista tomba, ripiglierà sua carne e sua figura, udirà quel che in eterno rimbomba. Si trapassammo per sozza mistura dell'ombre e della pioggia, a passi lenti, toccando un poco la vita futura. Perché io dissi: maestro, esti tormenti crescerà nei dopo la gran sentenza, o fier minori, o saran sì cocenti. Ed egli a me: ritorna tua scienza, che vuol quanto la cosa è più perfetta, più senta il bene e così la doglienza. Tutto che questa gente maladetta in vera perfezion giammai non vada, di là più che di qua essere aspetta. Noi aggirammo a tondo quella strada, parlando più assai che non ridico, venimmo al punto dove si digrada. Quivi trovammo Pluto, il gran nemico.